Ma di chi è questa mano morta? Ah, è finita lì? Scusami che non la trovo più. Brian, mi fai male, ma perché cavolo tieni il telecomando in tasca? Veramente il telecomando ce l'ho io. La Madonna! Ragazzi, è il telefono, E poi ho capito che il divano è comodo, ma questa cosa non può funzionare. Io ho bisogno dei miei spazi. Ma chi è la volpe che ha deciso di guardare la TV tutti i vicini? Per piacere, non incominciamo a travisare. Io ho detto sediamoci sul divano che inizia lo show. Che poi lo show siamo noi. Vero? Allora, chi comincia per primo? Non c'è storia, il ritorno nelle sale di Ken il Guerriero mi ha messo addosso una voglia incredibile di Okuto. Beh, fatela passare perché il guerriero del momento lo trovi sulla copertina del nuovo FIFA 19. Ma non scherziamo! Arriva il quarto capitolo della saga Predator. Dai, chi non ti abbandona mai, un notebook gaming lo puoi usare per giocare al lavoro, per giocare all'università, per giocare mentre giochi. Oppure lo puoi usare per guardare serie TV e programmi, quelli fighi. Come Crossover, Universo Nerd. Let's go! Sei pronto? Mi devo allenare sui punti di pressione. Ma che è sta caponata e molla? Allenati col gioco piuttosto. Ma dai, ma finché non lo compro sei tu il mio punch ball. Oh, cos'è tutta questa voglia di far esplodere la gente? Giada è andata al cinema a vedere il ritorno di Ken il Guerriero e quindi oggi ce la teniamo così. Sai cosa dobbiamo fare? Dobbiamo recare il cabinato del Fighting Mania. Ma sì, quello da usare coi guantoni, te lo ricordi? Che poi i guantoni non c'erano mai, no? Colpivi coi pugni e ti facevi sempre male, altro che pungible. Giada, sei già morto. Omae wa Ushinderi. Nani? Ehi voi, non vi sarete mica lasciati sfuggire il ritorno al cinema di Kenshiro per il suo 35esimo anniversario, vero? Ormai la fine del XX secolo l'abbiamo superata. I conflitti atomici sembrano un lontano ricordo, eppure Ken continua a far implodere il petto a migliaia di nerd. A quanti mi si parano davanti intenzionati ad uccidermi, io rispondo con la forza dei miei colpi. Qual è il suo segreto? Ken, oltre a essere un supereroe dal fisico imponente, degna trasposizione animata del corpo nerboruto di Bruce Lee, nonché unico erede della divina scuola di Okuto, è soprattutto il guerriero che porta con orgoglio la costellazione dell'Orsa Maggiore sul petto. Essa è il baluardo del suo amore per Giulia, la donna per cui ha attraversato lande desolate, lottando contro nemici feroci per poterla riavere tra le sue braccia d'acciaio. In Kenshiro rivive un po' di quell'Ulisse sperduto in 1000 imprese, ma con la mente sempre rivolta alla sua Penelope. Il nostro guerriero stellato è un giustiziere post-atomico, un precursore del corvo, un eroe romantico che indossa ogni giorno l'armatura per annientare il male che ottenebra la terra e attanaglia i più deboli. A noi italiani dal sangue caldo, un guerriero così non poteva certo lasciarci indifferenti. Nessuno di voi sa perché. Chi non vorrebbe vedere il suo ritorno? Torna, Ken. Insegnaci la danza del vuoto assoluto per affrontare il nemico quotidiano. La tua vita avrà termine fra soltanto 3 secondi. Ragazzi, però mi manca giocare a League of Legends. Ultimamente sono sempre in giro e non ho mai tempo di fare streaming. Fai come faccio io con Overwatch, non vedi? Ma sempre ai stessi giochi giocate, ma un po' di Heroes of the Storm. E poi comunque per andare in streaming serve più potenza che mobilità. Perché non avere entrambe? Prendi questo ad esempio, GS65 Stealth Indie MSI. Già il nome mi fa capire che si tratta di un notebook leggero e sottile. Infatti i bordi dello schermo sono quasi inesistenti. E quello che colpisce subito è il design, l'abbinamento tra nero e gold, una scelta inedita per MSI. E guardate, la tastiera SteelSeries RGB si illumina secondo le vostre preferenze. Ma è al suo interno che GS65 sorprende, non ci sono compromessi, pur essendo così sottile. CPU Intel di 8ª generazione a 6 core e scheda video Nvidia GTX 1070 Max-Q. Mi metto a giocare. E sapete qual è la vera chicca? Lo schermo IPS con un refresh di 144 Hz. Una volta provato in gaming non potrete più tornare indietro. Sì, ok, però Dave, ora non è più il momento di giocare. Vero Sbabbi? Se volete conoscere tutte le caratteristiche di GS65 non perdetevi la recensione completa sulla nostra pagina Facebook.
Ritorna un mito degli anni '80 e io non so ancora cosa aspettarmi. Ma chi? Il Crystal Ball? Il Walkman? Il Mega Drive? Dave, qualcosa che è sopravvissuto agli anni '80. Parliamo di Predator. Sapete una cosa? Se il terribile alieno della saga di Predator se l'è vista 30 anni fa nella giungla con Arnold Schwarzenegger, la colpa è di Rocky Balboa. Perché dopo aver spieziato in due Ivan Drago in Rocky 4, i produttori pensarono all'ipotesi pazzesca di un match tra lo stallone italiano e un extraterrestre. Scusa se non ho bussato. E fu con quest'idea in testa che nacque il film nel 1987, ovvero una mirabile e insuperata pietra miliare della fantascienza coniugata al war movie. Laggiù c'è qualcosa in agguato. E non è un uomo. Dentro il costume dell'alieno sanguinario c'era lo scomparso Kevin Peter Hall, interprete di molti altri mostri cinematografici per via dei suoi 2,20 m di altezza. Il silenzioso combattente dalla visione termica creato da Stan Winston diventò così il secondo extraterrestre più cattivo della storia del cinema, ovviamente dopo l'Alien di Ridley Scott, e la saga prese il volo. Nel numero 2, bello ma sfortunato, alla foresta amazzonica si sostituiva la giungla urbana di Los Angeles e al militare Schwarzenegger il poliziotto arma letale Danny Glover. Poi arrivò il doppio scontro di colossi degli Alien vs Predator, non troppo graditi dai fan. E poi ancora il capitolo quasi intellettuale, decisamente odiato, del 2010, Predators. Ma un Predator è duro a morire, e grazie a Shane Black, il regista di Iron Man 3, che oggi sta dietro la macchina da presa ma nel primo film recitava nel ruolo di Hawkins, si torna alle origini, con soldati affetti da disordine post-traumatico e battaglie all'ultimo sangue tra Predator evoluti. Il mito continua. The Predator. Molto bene ragazzi, ma qualche chicca su Predator ce l'abbiamo. Io sapevo che il primo doveva essere fatto con Van Damme, mi confermate? Sì, era nel primo. Era dentro un pupazzone orribile. Jean-Claude Van Damme, Sì, proprio te lo giuro. Jean-Claude? Ma sei Sì. sicuro? E poi cosa è successo? No, semplicemente era brutto da vedere il pupazzo come era fatto. No, assolutamente. Poi cosa hanno fatto? A un certo punto, durante le riprese, l'hanno sostituito proprio interamente il Predator con un Predator fatto da quelli degli effetti speciali di Terminator. Beh, cavolo, è arrivato poi questo personaggio che non è più. Van Damme è andato via perché era troppo basso poi per farlo. E quindi, sì, e da lì è nato poi il Predator. È costato tantissimo girare il primo film perché comunque la produzione è rimasta lì mentre ancora preparavano il costume del primo Predator. Che poi a proposito di attori, ma Raul Bova ce lo ricordiamo, cos'era Alien vs Era Predator Alien forse? vs Predator. Cioè era Il un suo cameo picco. che poi finisce malissimo per lui nel film. Perché lo fanno spoiler, fuori. spoiler. vabbè, ormai spoiler è degli anni uscito 90. Ragazzi, ma è vecchio ormai, dai, Ma ormai lo secondo voi è conosciamo. meglio Predator o Alien? Allora, io non sono un amante di questi mischiamenti, diciamo, tra personaggi. Io preferisco Alien comunque, Ma se si quale? può dire. Beh, il primo. Beh, il Allora, primo. l'ho visto da piccola, di nascosto, da mia nonna, che mi ha sgridata tantissimo quando l'ho visto perché poi non dormivo più. Ma Aliens 2 Cacchio, scontro sì. finale con la regina che deponeva le uova. Ma io Ho non sono un una amante dei bruttissima sequel. immagine di quella regina che deponeva. Che schifo! E quello è proprio il brutto, secondo me, dei film successivi. Sapete cos'è il bello del primo Alien? È che l'Alien si vede veramente poco. Quindi, E fa più paura, Fa giudici. paura Il fatto che non lo vedi. Assolutamente sì, si vede forse un quarto d'ora Forse di Aliens 2 è più action, però. Assolutamente. Escono Vero. dalle fottute pareti. è bellissimo, però Ma voi il avete primo mai è inarrivabile. giocato con i videogiochi della saga? Cioè ispirati alla PC saga? Alien contro Predator l'ho provato. Posso fare soltanto un gesto per farvi capire? Abbastanza. Una strizza, ragazzi, veramente impressionante. Sì, sì, sì. Perfetto, bene ragazzi, allora abbiamo avuto modo di dare le nostre idee, ci vediamo allora al cinema. Signori, sono grandi, sono veloci e spaccarci il culo è il loro sport preferito. Ragazzi, è arrivato il momento di parlarne. De che? È inutile girarci attorno. Qual è la cosa che da sempre tira di più di tutto? Lo so che lo sapete. Ultima? Datemi una F. Datemi una I! Datemi una. Sicuri di volerlo dire? Vado, FIFA? Esatto! Avevate dei dubbi? Campionato aperto o campionato chiuso? Difficile da dire dopo appena 6 giornate, ma se lo vincesse proprio la SPAL?
Ok, non stiamo parlando della vera Serie A, ma del ritorno del simulatore calcistico che dal 1994 non perde una stagione. FIFA 19. Cosa ci sarà quindi di nuovo da dire? Beh, sembra che Electronic Arts abbia rifinito ulteriormente l'intelligenza artificiale, permettendo così alle nuove tattiche dinamiche di squadra di avere molto più peso nella gestione offensiva e difensiva. La novità più importante è però senza dubbio l'introduzione del Timed Finishing, versione riveduta e corretta del Driven Shot visto lo scorso anno e con il quale è possibile dare il massimo in fase di tiro. Con il Timed Finishing il rischio di sbagliare è alto, ma col giusto tempismo e il giusto controllo sul pad è possibile segnare gol leggendari, oppure incorrere in flop colossali. Le modalità di gioco sono le stesse di sempre, mentre le licenze ufficiali si arricchiscono del trofeo più ambito, la Champions League, di cui EA è riuscita a ottenere i diritti, sfilandoli di mano a Konami e al suo Pro Evolution Soccer. Le licenze non sono però tutto, e quest'anno PES 2019 si è dimostrato, pad alla mano, assai convincente. Insomma, una sfida, quella tra FIFA e PES, che torna a farsi interessante, a tutto vantaggio dei giocatori. Voi cosa avete scelto? Fatecelo sapere nei commenti. Ragazzi, eccomi, sono pronta! Per andare dove? Hai qualche evento questo weekend? Ma scusate, non è il momento di Assassin's Creed? No Giada, per adesso ci fermiamo qui. Assassin's Creed arriverà. Esatto, Crossover Universo Nerd tornerà presto. Intanto quello che dovete fare se condividete le nostre passioni è aiutarci a far crescere la community, quindi mandateci $1 trilione! Ma perché chiedere 1 trilione quando puoi chiedere 1 bilione? Ma no, ragazzi, basta solamente seguirci sulla nostra pagina Facebook, ricca di approfondimenti e curiosità dal mondo nerd. Anche i meme? Soprattutto i meme. Iscrivetevi al canale YouTube di Crossover per riguardare i nostri episodi e non dimenticate di attivare le notifiche per quelli nuovi. Mentre su Instagram troverete il backstage e tutte le stories fatte da noi. Vi aspettiamo su Crossover Universo Nerd, il programma Che dà voce alle vostre passioni!